Le borse europee chiudono in ordine sparso, con Milano che frena sul finale ma resta positiva, mentre a Wall Street l'indice Dow Jones sfonda i 24.000 punti. A fine seduta l'indice Fuzzimib guadagna lo 0,19%, in rosso Londra meno 0,90% e Parigi meno 0,47%, Debole Francoforte meno 0,29%. A Piazza Affari Maglia Rosa per Biper più 3,89%, acquisti anche su Unipol Sai più 2,66%, Ubi Banca e Banco BPM, entrambi con rialzi superiori a due punti percentuali. Sulla parità intesa San Paolo, Unicredit cede invece lo 0,82%. Positiva Telecom, Debole Terne e Snam, peggior performance per Snam che lascia sul terreno il 3,10%. Male anche Ferrari ed Exor, meno 1,17%.